Eccolo nel viaggio di prova da Via della Polveriera alla centralissima Piazza dei Signori. 250.000 euro il valore del bus elettrico, 7 posti a sedere, 44 in piedi che diventano 33 con disabili con carrozzina a bordo, per un viaggio che dura 120 km, poi necessita di ricarica. Treviso, comune capofila in Veneto. Dove porta? Dove va? Treviso Marcati, Appiani, Miani, Piazza Vittoria, Piazza Duomo è sicuramente un tragitto importante che ci permette di lasciare la macchina fuori dal centro, arrivare comodamente e poter fruire la città in un modo più sostenibile. La prima corsa ufficiale sabato prossimo. Questo bus verrà utilizzato nella linea 7 nelle ore di morbida, cioè nelle ore non di punta, oltre ai servizi di parcheggi al sabato e la domenica, e in più partirà anche più avanti per un progetto sperimentale che abbiamo studiato con l'università, che è quello di dare un servizio al sabato sera per i giovani che frequentano la Movida trevigiana. In questo caso, tra circa un mese, sarà possibile per i ragazzi prenotare il bus scaricando l'applicazione, ancora non operativa, direttamente sul telefonino. E sempre con lo smartphone si pagherà il costo del biglietto, che sarà una cifra modica. Bus che verrà utilizzato per un servizio gratuito di navetta per il sabato e la domenica fino al prossimo 22 maggio, per il quale Casugana contribuisce per una spesa pari a 15.000 euro. L'acquisto del bus ovviamente è di competenza di MOM e il Comune si è accollato i costi di mantenere gratuito il servizio per i cittadini.